A pochi metri dalla Pavesi e dall'autostrada ho scoperto un nuovo rio che scorre qui su una strada dove in effetti non c'è un nome, non so che nome abbia questa strada che collega via di Vermicino a Colle Pizzuto e allora lo chiameremo Rio Ventura, il rio dove puoi avere una bella avventura, eccolo qui, il rio Ventura. Grazie. Grazie.